Sta sentendo gli odori? Non ha paura, attenzione. Portala, piano piano. È piccolissima. Lasciala proprio. Ha paura. Lei che ha paura. C'è un macero. Ma però non fai nulla. L'indepo. Piccola? No, non fa niente. Amore. Guarda a Grecia. La stanno sanno. Si sta infilando la gondra. Prendila, va che ha paura. Prendila. Mary, tu sei più brava, Maria. Lei è proprio esperta a fare le prove gatti e cani. Capito? Sono tutti abituati. Ma il colo, guarda com'è bello il bimbo. Dai bacino al bimbo. No, vabbè, lasciala libera. Dai bacino al bimbo. C'è che c'è? Che c'è? Vieni qua, bimba. Vieni qua. Non ti infilare da nessuna parte. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Riccolina bellissima. Vieni qua. Vieni. Dodi. Vieni, vieni. Lei è più ambizione. Guarda la bimba. Vieni qua. Vieni qua. Guarda, Grecia. Guarda, Grecia. Ha paura. Lei ha paura. E così anche con i cani. Vabbè, così anche con gli altri cani e poi fa amicizia. Sì, ma basta poco si abbriscono subito. Sì. Non è aggressiva. Amore, guarda. Grecia è bravissima. Guarda, è più grande il gatto che lei. Sì. No, vabbè. Dove vuoi andare? Lui sembra come se fosse innamorata di lei. Ma gli va anche il rossiccio. L'annusano come se annusano i cani. Che ci amano? Guarda che i gatti ci hanno. Che ci amano? Ma dice chi è cacca. Dai, andiamo, andiamo, andiamo. No, non ringhia neanche. No, no. Vabbè, secondo me va bene così. Lei ha un po' paura, logicamente. La lorina dopo un poco subito si abitua ai gatti. Vabbè, già sta andando, ecco, già sta andando, già sta andando. Sì, adesso vai a vedere la bimba, Grey. È bellissimo Grey, eh? Grey, vai a vedere la bimba. Bravo Grey. Bravo Grey, bravo. Gira a pancia in su, dico. Fammi vedere il pancino, si gira a pancino in su. Ma hai cosa? Non vuole fare cacca. No, no. Bello. Grey? No. Che stai sentando? Dove è? Oh, come sei bello. Rando, io, io, io. Vuole fare la cacchina, lei? No. Non vuole fare cacca. Non vuole fare cacca. Non vuole fare cacca. Non vuole fare cacca. Ecco, che caccone. Ora prendo la paletta e la tolgo. Dove? Là. Dopo mi dai la paletta. Sta proprio a suo agio. Sì, dove sta quello bello grigio tuo? Come si chiama? Grey. Eccolo qua, Grey, ma è troppo bello. Grey, vieni a mamma, vieni. Guarda, guarda. Mi piace, ti piace io. Certo. Grey, vai te alla piccolina, vai. Guarda, amore, c'è te la giga. Vai, vai, chiamati pure a Grey. Grey, vieni un bacino alla bimba. Vieni qua, mamma. Grey, vieni a dare un bacino alla bimba. Grey. Ti prendo la bimba e ti prendo la tela in adozione. Grey. Questi sono quelli che si mettevano addosso a me, in testa. Quelli che la signora che aveva adottato e doveva far sterilizzare la figlia, a 20 giorni mi ha mollati. I cattici, con 5 cattici che fuori sono andati. Madonima, mamma mia.